Grazie a tutti. Aia, zio, minchia il femore. Raga, praticamente in questi giorni sto svapando talmente tanto che non si vede più il lago. Ho sbragato, scusate. Non si vede più il lago. Abbiamo trovato un cane preso benissimo. E' stata uccisa e a dimostrazione vi farò vedere che queste finestre sono insonorizzate.